Cazzo fai il ringrazio pazzo, stupido Memole, memole, pulisci bene, memole Pulisci bene, memole, sto facendo un video, memole Prendi la scopa, memole, pulisci Prendi la scopa, memole, pulisci, hai preso la scopa, che grande Ma pulisci bene, memole Pulisci, brava memole, che brava che sei Pulisci bene, brava memole, pulisci meglio Troppo sporco qua, tira su, memole Pulisci, e brava che sei, sei una brava donna di casa memole Pulisci memole Pulisci memole Dai memole, pulisci su È la brava, è la brava donna di casa memole Che brava che sei, come pulisci bene Dai memole, pulisci Prendi sulla scopa e pulisci Pulisci memole, brava Che brava, no? All'incontrario si prende la scopa E pulisci, brava che pulisci la memole Brava, spazza su Spazza meglio Brava, brava Sarai la futura mamma di un mio cucciolo Ma non per la scopa, devi pulisci Dai memole, non fai le capricci Pulisci Su, pulisci Sei capricciosa, eh Non vuoi pulire bene Prima scopa memole Brava, così Brava Rifallo Rifallo Dai su Da l'altra, no? Così, memole Brava, spazza Spazza memole Spazza Spazza No, sbattala così Questo ti insegno io Vieni la bene, su Così Ah La mano, no Vieni la su Eh, quando se la fa Non lo fa più Ha rotto la scopa Ha rotto la scopa Non lo fa più Non lo fa più Non lo fa più Non lo fa più Grazie a tutti.